Ma quanti soldi fai su YouTube? Ebbene sì, oggi vi porto dietro le quinte del mio canale YouTube e vi svelo un po' di affaracci miei. Aspetta che sistemo la sedia, che qua ogni volta che faccio la intro è un casino. Ma come fai ad andare a vedere tutte queste partite? Ma quanto ti è costata la finale di Champions League? Ma con i video che porti ti paghi almeno le spese? Ma quanti soldi spendi? Spoiler, troppi. Anzi, vi dirò di più, forse non sarebbe neanche una cattiva idea iniziare a vendere panini con la salamella fuori da San Siro per recuperare un po' di soldi. Oggi siamo qui proprio per rispondere chiaramente con dati alla mano a tutte queste domande. Prima di entrare nel dettaglio ci tengo a sottolineare quanto sia bella la nuova maglietta dell'Inter con le tue stelline e a ringraziare lo sponsor di questo video, Fisco Zen, un servizio online clamoroso per la gestione della partita IVA. Dal link che trovate in descrizione potete prenotare una consulenza gratuita attraverso la quale approfondire la vostra situazione fiscale e le vostre esigenze. Sempre dal link avrete diritto ad uno sconto di 50 euro nel caso in cui vogliate sottoscrivere un abbonamento, ma approfondiremo l'argomento più avanti nel video. Passiamo ai fatti, apriamo il nostro computer perché oggi svelerò pubblicamente a tutta Italia, tutta Europa e tutto il mondo, manco fossi iShowSpeed, quanto ho guadagnato e quanto ho speso da quando ho aperto il mio canale YouTube. Tutto ha avuto inizio nel lontano 5 marzo del 2023, quando in vacanza a Barcellona con il mio migliore amico abbiamo deciso di andare a vedere una partita al Camp Nou, al che ho pensato, perché non farci un video? Il calcio è da sempre la mia più grande passione. Mi ricordo che da quando ero piccolo così, in ogni vacanza obbligavo i miei genitori a portarmi a vedere lo stadio della città in cui ci trovavamo. E per far capire a tutti quelli che hanno la mia stessa passione come si vive il calcio in giro per il mondo. Ovviamente tra tutte le passioni che potevo avere doveva capitarmi quella più costosa. Meglio se entriamo perché qui sta arrivando una tempesta. Partiamo dal dato più scioccante: le spese. Chiunque pensi che fare video su YouTube sia solo una questione di schiacciare RE e aspettare che i soldi arrivino, beh, non è proprio così. Nel mio caso si tratta di un vero e proprio investimento, sia in termini di tempo che in termini di denaro. Prenotare i voli, gli alberghi e trovare i biglietti delle partite non è esattamente una passeggiata, anche perché, diciamocelo, non sono proprio le classiche partite di provincia tipo Busto Arsizio Gorgonzola, con tutto rispetto per Busto Arsizio Gorgonzola, ma match di un certo livello e di una certa importanza, spesso con biglietti introvabili e super costosi. E visto che a me ancora non li regala nessuno, tocca pagare. Quindi quanto ho speso in questo anno e mezzo da YouTuber? Ogni video comporta dei costi in termini di trasporto, vitto, alloggio, ma sicuramente la spesa più sostanziosa fa sicuramente riferimento ai biglietti delle partite. Giusto per darvi un'idea, vi cito le 5 partite più costose in assoluto. Andando in ordine crescente, me li sono segnati qui sul cellulare. Abbiamo degli ultimi europei Spagna-Germania 550 euro. Della scorsa Champions League invece l'andata della semifinale Bayern-Real 800 euro. Real Madrid-Manchester City quarti di finale della scorsa Champions League 900 euro. Il ritorno della semifinale tra Real Madrid e Bayern Monaco 1200 euro. E concludiamo con il botto finale, la scorsa finale di Champions League tra Borussia Dortmund e Real Madrid. La premessa è che ero in un posto abbastanza premium di categoria 1, ma mi è costato la bellezza del doppio dello stipendio medio italiano, 2500 euro, una follia. Quindi, senza tediarvi con i dati specifici di ogni singolo video, di ogni singola partita, facciamo un calcolo approssimativo. Considerando quindi i biglietti delle partite, i voli, gli hotel e considerando che la mia principale fonte di sostentamento quando faccio questi viaggi è McDonald's, escludendo i biglietti delle partite dell'Inter a San Siro dello scorso anno per le quali avevo l'abbonamento, i costi sostenuti da marzo 2023 ad agosto 2024 sono stati di 25.772,38 euro. Sì, avete sentito bene, praticamente 26.000 euro. Avrei potuto comprarmi un'auto con quei soldi? Certamente, ma io preferisco andare a vedere le partite per condividerle con la mia seconda squadra del cuore, ovvero voi, che mi date delle soddisfazioni veramente incredibili. Come avete visto, alcune partite, soprattutto quelle più importanti, mi costano anche più di 2.000 euro. E se vi state chiedendo se ne vale la pena, la risposta è sì, perché la passione non ha prezzo. E ora è il momento di parlare dei
guadagni. Dopo aver investito così tanto, uno si aspetterebbe di avere un ritorno altrettanto grande, giusto? Non è proprio andata così. Giusto per darvi una panoramica, da quando ho aperto il canale ho realizzato 38 video, alcuni dei quali sono andati anche molto bene, per un totale di 1.880.279 visualizzazioni. Dovete sapere che per poter attivare la monetizzazione su YouTube è necessario prima raggiungere le 4.000 ore di visualizzazione e i 1.000 iscritti, sicché per i primi 2 mesi di video le entrate sono state 0. Una volta attivata la monetizzazione, il primo mese ho guadagnato la bellezza di 29 euro. Diciamo che potevo permettermi 2 birre al sabato sera. Come nella vita, anche l'andamento dei video su YouTube è fatto di alti e bassi, specie in una fase iniziale. Alcuni video sono andati meglio, altri sono andati peggio e di conseguenza anche gli introiti hanno seguito lo stesso andamento. A novembre 2023 ho realizzato il primo video che ha superato le 100.000 visualizzazioni, quello del ritorno di Romelu Lukaku a San Siro. E lì sì, abbiamo fatto i soldi veri, ben 193,11 euro. Potevo ripagarmi l'autostrada e la benzina per andare a Milano. Scherzi a parte, al di là dell'importo che per molti di voi potrebbe sembrare irrisorio, per me è stata un'emozione grandissima ricevere quel bonifico da parte di YouTube e mi ha dato uno stimolo importantissimo per andare avanti. Proseguiamo. Nei mesi successivi poi le entrate si sono stabilizzate sui 90-100 euro al mese, che è stato un risultato abbastanza deludente, soprattutto viste le spese che stavo sostenendo e visto che il video precedente di Lukaku era andato molto bene. Ma è proprio in questi momenti di difficoltà che si vede la gente che ci crede veramente. Infatti è arrivato il punto di svolta a maggio 2024, dove i video dei quarti e delle semifinali di Champions League mi hanno dato un boost veramente importantissimo al canale. Gli iscritti sono aumentati, le visualizzazioni sono aumentate e il bonifico ricevuto da YouTube è stato di 304,30 euro. Come potete vedere dal grafico, gli introiti, soprattutto grazie ai video degli europei, sono saliti fino a 733,15 euro il mese di giugno, per poi passare a 1086,03 il mese di luglio. Iniziamo a ragionare. Se magari gli introiti ad agosto sono di nuovo crollati 61,56 euro e io che ormai pensavo di aver raggiunto gli stipendi e la fama di Ale Della Giusta, Yaki Dale o Michele Molteni, come moltissimi youtuber probabilmente vi hanno già detto un'infinità di volte, agosto non è proprio un mese super proficuo per noi content creator, visto che la maggior parte delle persone è in vacanza e di conseguenza non guarda YouTube e non guarda i video. Al di là di questo, come avrete notato, la curva dei guadagni del mio canale è in crescita e come sapete, quando si raggiungono i 5.000 euro l'anno è necessario aprire partita IVA. No, vi prego, basta youtuber che vi parlano di partita IVA, anche questo qui che fa le reaction dallo stadio, ma cosa vuole saperne? Niente, è proprio questo il punto. Non capendoci assolutamente nulla di queste cose, Fisco Zen mi sta letteralmente salvando. Si tratta di un servizio online per la gestione della partita IVA. Vi offre un commercialista dedicato, specializzato nella vostra attività, che si può contattare via chat, mail o telefono, e una piattaforma per la gestione attiva della vostra fiscalità e della vostra partita IVA, attraverso cui vedere la vostra situazione fiscale, emettere fatture, anche elettroniche, vedere il prospetto delle tasse che si dovranno andare a pagare e fare la dichiarazione dei redditi. Fisco Zen vi aiuta sia che dobbiate aprire partita IVA, come nel mio caso, sia che già ce l'abbiate. Se andate in descrizione potrete trovare un link ad una consulenza gratuita e senza impegno con un loro esperto e 50 euro di sconto nel caso in cui vogliate sottoscrivere un abbonamento. Ma tornando a noi, quanto ho guadagnato con YouTube? In totale le entrate da marzo 2023 ad agosto 2024 sono state di 3.014,04 euro, all'incirca 176 euro al mese. Sì, ok, va bene, ma come faccio per mettermi tutto questo? La risposta è semplice: ho un altro lavoro e praticamente tutto lo stipendio che prendo lo reinvesto su YouTube. Sono pazzo? Probabilmente per qualcuno sì, ma ogni volta che vedo un like, un vostro commento positivo, ogni iscrizione, veramente mi si riempie il cuore. Grazie ragazzi, vi voglio bene. Quindi, riepilogando, prendiamo in mano la nostra calcolatrice scientifica e facciamo due conti rapidi. Ci siamo detti che le entrate sono state di 3.014,04 euro, con delle spese pari a 25.772,38. Di conseguenza, il bilancio finale di questo anno e mezzo su YouTube è di meno 22.758,34 euro.
Allora, che dite? Ci iscriviamo al canale o no? Che dire ragazzi, è stato un anno e mezzo su YouTube fantastico, fatto di 1000 esperienze, 1000 emozioni. Se ripenso a un anno e mezzo fa dove giravo il mio primo video a Barcellona, mai avrei pensato di raggiungere i traguardi che ho raggiunto, che sono ancora piccoli, ma solamente pensare che a Madrid qualche ragazzo e qualche signore mi ha fermato per fare una foto con me, che non mi sento nessuno, è stata un'esperienza e un'emozione indescrivibile. Questo è tutto ragazzi, il video finisce qui, noi ci vediamo nelle prossime settimane con nuovi vlog dallo stadio. Ciao!